Buongiorno ragazzi, oggi andiamo via da San Vincenzo e andiamo in direzione Pisa, le ferie stanno concludendo, anzi si concludono stasera le nostre ferie di Natale e quindi ci vediamo a Pisa, a più tardi, ciao! Grazie, prima di andare a Pisa abbiamo deciso di fermarci in questa splendida pinetta al mare, ci hanno consigliato che è bellissimo questo mare qua, si chiama Parto di Rulligliano Niro dell'Apila Mare mare mare, tschota che è bell'a, in questa sera, in questo trailer, vabbè, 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 vabbè! Sono messi qua a fare tutti i miei per mangiare il mare dietro Toscana sotto Eccoci lì Eccoci il mare Eccoci lì E' un piano E' un piano E' un piano E' una meravigliosa spiaggia di Firenze Esa strumenti è molto più facile E' un piano Sta bello E' un piano Metalese Cari Grazie a tutti. Bello, bel posto, bellissima la Toscana, abbiamo girato l'anno scorso, abbiamo girato la Liguria, che alla fine è bellissima pure la Liguria. Abbiamo girato, che era giugno, siamo andati a fare le 5 a terra, abbiamo girato un pochettino così, c'era caldo. Adesso c'è una temperatura a 16 gradi al 26 di dicembre, se sta veramente troppo bene. Adesso un giugno sopra perché giustamente siamo all'ombra, ma lì in spiaggia mi sono levato via anche il giugno, mi sono levato via tutto, è rimasto in tanda. E c'è un caldo veramente impressionante. E niente, stiamo arrivando alla macchina e poi chiudiamo e andiamo a Pisa. Per noi è la prima volta, quindi non l'abbiamo mai vista. Poi ci piacerebbe vederla, volevamo andare a Siena ma è troppo lontano, abbiamo rientrato a Verona, abbiamo quasi 400 chilometri per rientrarci. E si è che c'è l'America che deve lavorare. Quasi è stata libera domani, magari siamo andati a Siena, avremo dormito lì, purtroppo. E niente, adesso è questa, è l'uscita. Niente, vi salutiamo dal parco di Remigliano, Nino dell'Aquila. Bellissimo. Ciao, ci vediamo dopo. Buongiorno da Pisa. Però per tempo non è uno dei migliori perché sta piavendo. Eccoci ragazzi dal mare, siamo arrivati qua a Pisa. Ma piove, però pazienza dai, ce lo godiamo insieme a voi. Buon anno da Pisa. eccoci qua a Pisa guardate che bella guardate che bella guardate che bella guardate che meraviglia guardate che bella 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 guardate che bella